保持 tenere 保持 tenere 保持 tenere 邀请 invitare 邀请 invitare 邀请 invitare 邀请 invitare 習慣 costume 习惯 costume 习惯 costume 习惯 costume 森 foresta 森 foresta 森 foresta 森 foresta 飞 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 座位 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 capitano 代替 capitano 延持 ritardo 延持 ritardo 延持 ritardo 延持 ritardo si allacciare si allacciare ta torre ta torre ta torre ta torre 保持 tenere 保持 tenere 邀请 invitare 邀请 invitare 习惯 costume 习惯 costume 森 foresta 森 foresta 飛行 volo 飛行 volo 座位 posto sedere 座位 posto sedere 隊長 capitano 隊長 capitano 延遲 ritardo 延遲 ritardo si allacciare si allacciare ta torre ta torre 遠 lontano 遠 lontano 遠 lontano 遠 lontano 離開 partire 離開 partire 離開 partire siangmu articolo siangmu articolo siangmu articolo siangmu articolo siangmu desiderio siangmu desiderio siangmu desiderio man cancello man cancello man cancello quale all'estero quale all'estero quale all'estero quale all'estero figi aereo figi aereo figi aereo bàn tavola bàn tavola bàn tavola bàn tavola jè limite jè limite jè jè limite jè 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 Desiderio. Men. Cancello. Men. Cancello. Quo Wai. All'estero. Quo Wai. All'estero. Faiji. Aereo. Faiji. Aereo. Ban. Tavola. Ban. Tavola. Jie. Limite. Jie. Limite. Diaoxiang. Statua. Diaoxiang. Statua. La. Speziato. La. Speziato. La. Speziato. La. Speziato. Wai. Goyen. Straniero. Wai. Goyen. Straniero. Wai. Goyen. Goyen. Straniero. libertà 距离 distanza 建設者 建設者 押忌 deprimere 押忌 deprimere 無處 da nessuna parte da nessuna parte salvare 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 bidone siangzi bidone dai cintura la speziato la speziato 外國 外國人 straniero 自由 libertà 自由 libertà 距離 distanza 距離 distanza 建設者 costruttore 建設者 costruttore 押忌 押忌 deprimere 押忌 deprimere ない 無處 da nessuna parte left useless damit nessuna parte. salvare. salvare. bidone. cintura. spezzatura. spezzatura. riciclare. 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 frase. 端语. frase. 端语. frase. 端语. frase. 浴室. bagno. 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 prestare. prestare. bagno. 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 LINGDAO CAPO DATI ANZICHE DATI ANZICHE DATI ANZICHE DATI ANZICHE BIPPERCENTO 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 SUA SPAZZOLA SUA SPAZZOLA SUA SPAZZOLA SUA SPAZZOLA NING PIUTTOSTO NING PIUTTOSTO NING PIUTTOSTO NING PIUTTOSTO LAGI SPAZZATURA LAGI SPAZZATURA RICICICLARE RICICLARE RICICLARE DUANYU FRASE DUANYU FRASE UUSHI UUSHI BAGNO UUSHI BAGNO GIE PRESTARE GIE PRESTARE LINGDAO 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 CAPO DAITI ANZICHE DAITI ANZICHE BIFEN BIFEN PERCENTO BIFEN PERCENTO SPAZZOLA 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 NING PIUTTOSTO TUTDI TERRA TUTDI TERRA TUTDI TERRA TUTDI TUTDI TERRA TONG ORIENTALE TONG ORIENTALE TONG ORIENTALE TONG ORIENTALE SHENSHI SIGNORE SHENSHI SIGNORE SHENSHI SIGNORE SHENSHI SIGNORE UPAI PIACEVOLE UPAI PIACEVOLE UPAI PIACEVOLE UPAI PIACEVOLE HANGKUNG GONGSY LINEAEREA HANGKUNG GONGSY LINEAEREA HANGKUNG GONGSY LINEAEREA HANGKUNG GONGSY LINEAEREA DANCHANG Senso unico Inghio Davuto Inghio Davuto Inghio Davuto Inghio dovuto longtao robinetto longtao robinetto longtao robinetto longtao robinetto expectarsi 期 looking expectarsi 期wang aspettarsi 巨大 巨大 enorme 巨大 巨大 enorme 巨大 enorme 土地 terra 土地 terra 東 orientale 巨大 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 航空 航空公司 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 chiuang aspettarsi chiuang aspettarsi giu da enorme giu da enorme impressionante impressionante bing costa bing costa 野部 ni 野部 ni 草 野部 草 草 草 草 草 洋 水 洋 洋 洋 洋 洋 洋 洋 洋 洋 Pecora Pecora 日曆 Calendario 日曆 Calendario 日曆 Calendario 日曆 Calendario 旅館 Hotel 旅館 Hotel 旅館 Hotel 旅館 Hotel 神 Dio 神 Dio 神 Dio 神 Dio 重用 Riutilizzo 重用 Riutilizzo 重用 Riutilizzo 重用 Riutilizzo 有聲有色 Impressionante 有聲有色 Impressionante 冰 Costa BING Costa 野布 Ni 野布 Ni 草 Erba 소� Erba Oceano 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 PECORA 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 日曆 Calendario 日曆 Calendario 旅館 Hotel 旅館 Hotel 神 Dio 神 Dio 重用 Reutilizzo 重用 Reutilizzo 奇蹟 meravigliarsi 奇蹟 meravigliarsi 奇蹟 meravigliarsi 奇蹟 meravigliarsi 故障 colpa 故障 colpa 故障 colpa 故障 colpa 友誼 amicizia 友誼 amicizia 友誼 amicizia 友誼 amicizia liepin regalo liepin regalo liepin liepin regalo kung fu confu sfarzo kung fu sfarzo kung fu sfarzo confu sfarzo kung fu sfarzo onestà tesoro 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 mafan guaio mafan guaio mafan guaio mafan guaio tsongming intelligente tsongming intelligente tsongming intelligente tsongming intelligente Cui. Soffio. Cui. Soffio. Cui. Soffio. Cui. Soffio. Chigi. Meravigliarsi. Chigi. Meravigliarsi. Cui. Colpa. Amicizia. Lipin. Regalo. Kung fu. Sforzo. Ceng shi. Onestà. Ceng shi. Onestà. Bao zang. Tesoro. Bao zang. Tesoro. Mafan. Guaio. Mafan. Guaio. Zongming. Intelligente. Zongming. Intelligente. Cui. Soffio. Cui. Soffio. Chiao. Chiao. Battere. Chiao. Battere. Chiao. Battere. Linh huon. Hanima. Linh huon. Hanima. Linh huon. Hanima. Linh huon. Hanima. Fan luan. Irritato. Fan luan. Irritato. Fan luan. Irritato. irritato perdonare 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 cuore sin cuore sin cuore wo importa wo importa wo importa wo importa incredibile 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 renda umano renda umano renda umano umano chilometro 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 la zona la zona battere battere linhuon anima fanluan irritato fanluan irritato yuan liang perdonare yuan liang perdonare xin cuore xin cuore wu importa wu importa da naii zi xin incredibile naii zi xin incredibile renda umano renda umano gong lii chilometro gong lii chilometro qi yu la zona qi yu la zona desolato 10 desolato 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 risultato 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 riempire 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 silenzio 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 gu valle gu valle gu valle gu valle gu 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 LINGUAGIO METRO PASCOLARE PASCOLARE SUPPORRE SUPPORRE DESOLATO RISULTATO RIEMPIRE RIEMPIRE SILENZIO VALLE VALLE GENERE LINGUAGIO LINGUAGIO METRO METRO FANG MU PASCOLARE FANG MU PASCOLARE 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 TESA ORGANIZZAZIONE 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 shanghai male shanghai male zhengge totale zhengge totale piao saltare piao saltare ji shu contare ji shu contare ji shu contare guan vaso guan vaso guan vaso fangzhi impedire fangzhi impedire fangzhi impedire fangzhi impedire yengji di bell'aspetto yengji yengji di bell'aspetto infi perciò perciò vacanza organizzazione organizzazione male totale saltare contare contare guan vaso guan vaso fang zhi impedire fang zhi impedire ding chi regolare ding chi regolare ding chi regolare ding chi regolare jingzi specchio jingzi specchio jingzi specchio jingzi specchio peyang treno peyang treno peyang treno peyang treno dan metà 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 dan metà metà g guerra 25 mei fin jingzi primestre 25 mei fin jingzi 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 fine jingzi fin doidai trattare doidai trattare doidai trattare doidai trattare credere 相信 credere 相信 credere credere 相信 credere 鬼 fantasma 鬼 fantasma 鬼 fantasma regolare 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 jingzi specchio jingzi specchio peyang treno peyang treno ban metà ban metà žàn guerra trimestre fine fine trattare credere credere fantasma trucco trucco raccogliere raccogliere celebrare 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 da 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 tradizionale tradizionale crescita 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 citao pregare citao pregare citao pregare si occidentale si occidentale si occidentale si occidentale geau cascate france inizio citao inizio trago ho buono citao citao Trucco Raccogliere Celebrare Dà Dà Yangshi Stile Yangshi Stile Chuantong Tradizionale Chuantong Tradizionale Fajan Crescita Fajan Crescita Citao Pregare Citao Pregare Xi Occidentale Xi Occidentale Kaishi Inizio Kaishi Inizio Hongshui Alluvione Hongshui Alluvione Hongshui Alluvione Hongshui Alluvione Zaihai Disastro Zaihai Disastro Zaihai Disastro Zaihai Disastro Dijen Terremoto Dijen Terremoto Dijen Terremoto Dijen Terremoto Fung Vento Fung Vento Fung Vento Fung Vento Yenshi Roccia Yenshi Roccia Yenshi Roccia Rengren Ancora Rengren Ancora Rengren Ancora Rengren Ancora Rengren Ancora Hui Cenere Hui Cenere Hui cenere distruggere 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 erutare erutare funbau tempesta funbau tempesta funbau tempesta funbau alluvione alluvione zaihai disastro zaihai disastro di zhen terremoto di zhen terremoto fun vento vento yanshi roccia yanshi roccia rengran ancora rengran ancora hui cenere hui cenere poohuai distruggere poohuai distruggere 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 poohuai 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 distruggere erutare poohuai poohuai erutare Tempesta WANCAN CENA WANCAN CENA WANCAN CENA WANCAN CENA NAY DINTRO NAY DINTRO NAY DINTRO NAY DINTRO MAIZANG ESEPELLIRE MAIZANG ESEPELLIRE MAIZANG ESEPELLIRE MAIZANG ESEPELLIRE CHULA TRANE TRANE CHULA TRANE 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 Cischan Gigao Carità Carita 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 Festival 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 Guaiwu Mostro Guaiwu Mostro Guaiwu Mostro Guaiwu Mostro Wancheng Completare Wancheng Completare Wancheng Completare Wancheng Completare Waii Lai Futuro Waii Lai Futuro Waii Lai Futuro Waii Lai Futuro Wanchan Cena Waii Lai Wanchan Cena Nei Dentro Nei Dentro Maizang Seppellire Maizang Seppellire Chula Trane Trane Diensi Dienshi Batteria Dienshi Batteria Cishan Gigao Carita Cishan Gigao Carita Je Festival Je Festival Deen Guaiatu Guaiwu Mostro Guaiwu Mostro Waii Lai Waii Lai Kaiba Maizu Gigao Quaiwu stanco centrale centrale guidare guidare senso senso 速度 速度 velocità velocità spingere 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata senso costo senso senso costo senso costo alla sitong sistema sitong sistema sitong sistema sitong sistema lei stanco lei stanco zongyang centrale zongyang centrale ciasi guidare ciasi guidare gan senso gan senso sudo sudo velocità sudo velocità tui spingere tui spingere jiao yan dai un'occhiata jiao yan dai un'occhiata chongben costo chongben costo chibang ala chibang ala sitong sistema sitong sistema gongzu pagare gongzu pagare gongzu pagare gongzu pagare shiji secolo shiji secolo shiji secolo shiji secolo faran atto faran atto faran atto faran atto jenshi vero jenshi vero jenshi vero jenshi vero shiji mundo shiji mundo shiji mundo shiji mundo jiao mordere mordere jiao mordere jiao mordere shiji shiji rendere qijong tra qijong tra qijong tra qijong antico antico chi macchina chi macchina chi macchina chi macchina gong zi pagare gong zi pagare shi ji secolo shi ji secolo faan atto faan atto zheng shi vero zheng shi vero shijie mundo shijie mundo yao mordere yao mordere shi rendere shi rendere chijong tra chijong tra gu antico gu antico ji macchina ji macchina cel celian mesurare celian mesurare celian celian mesurare shemmi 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 mistero shemmi mistero shemmi mistero chiam jian semplice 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 mu tomba 工具 strumento 工具 strumento 工具 strumento 工具 strumento 有價值 prezioso 有價值 prezioso 有價值 prezioso 有價值 prezioso juan mattone juan mattone juan mattone juan mattone huang di imperatore huang di imperatore huang di imperatore huang di imperatore jiao tong traffico jiao tong traffico jiao tong traffico jiao tong traffico An Stampa An Stampa An Stampa An Stampa C'è liang Misurare C'è liang Misurare Shè mi Mistero Shè mi Mistero Cientan Semplice Cientan Semplice Mu Tomba Mu Tomba Gongju Strumento Gongju Strumento Yojiazhi Prezioso Yojiazhi Prezioso Zuan Mattone Zuan Mattone Huangdi Huangdi Imperatore Huangdi Imperatore Giangtong Traffico Giangtong Traffico An Stampa An Stampa Stampa Biyo Amiko Amiko di penna Biyo Amiko di penna Biyo Amiko di penna Biyo Amiko Pijnse jet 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 ritardo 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 verso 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 piramide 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 esterno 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 aeroporto Feggi chang. Aeroporto. Feggi chang. Aeroporto. Puping. Pavimentare. Puping. Pavimentare. Puping. Puping. Pavimentare. Renzen. Serio. Renzen. Serio. Renzen. Serio. Renzen. Serio. Yengjie. Salutare. Yengjie. Salutare. Yengjie. Salutare. Yengjie. Salutare. Biyou. Amico di penna. Amico di penna. Pinshe. Jet. Pinshe. Jet. Ruohao. Ritardo. Ruohao. Ritardo. Wang. Verso. Wang. Verso. Jinzita. Piramide. Jinzita. Piramide. Wai. Esterno. Wai. Esterno. Feggi chang. Aeroporto. Feggi chang. Aeroporto. Puping. Pavimentare. Puping. Pavimentare. Renzen. Serio. Renzen. Serio. Yingjie. Salutare. Yingjie. Salutare. Zanggia. Augmentare. Zanggia. Aumentare. Zanggia. Augmentare. Zanggia. Augmentare. Rian'er. Ancora. Rian'er. Ancora. Rian'er. ancora anguei costoso anguei costoso anguei costoso anguei costoso 失败 fallire 失败 fallire 失败 fallire 失败 fallire 文化 cultura 文化 cultura 文化 cultura 文化 cultura 類似 simile 類似 simile 類似 simile 類似 simile kudu solitario kudu solitario kudu solitario kudu solitario teo rubare ji pollo ji pollo ji pollo ji pollo perfezionare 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 zungja aumentare zungja aumentare ranger ancora ranger ancora anguei costoso anguei costoso 失败 fallire 失败 fallire 文化 cultura 文化 cultura 類似 simile gudu solitario gudu solitario tau rubare tau rubare ji pollo ji pollo go onsei perfezionare perfezionare rendersi conto rendersi conto rendersi conto perfezionare rendersi conto hwo o si rian si bene si rian si bene si rian si bene si rian se bene pi braccio pi braccio pi braccio pi braccio man cieco man cieco man cieco man cieco jiao lian allenatore jiao lian allenatore jiao lian allenatore jiao lian allenatore fangsiang direzione fangsiang direzione fangsiang direzione fangsiang direzione jianan guida jianan jianan guida jianan jianan guida gel jong politica jio marinal jianan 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 jianu ju gi polo rendersi conto rendersi conto ho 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 suyran sebbene suyran sebbene bi braccio bi braccio mang cieco mang cieco jiao lien allenatore jiao lien allenatore fang xiang direzione fang xiang direzione zi nan guida zi nan guida shou shu operazione shou shu operazione ji polo ji polo gonglu energia gonglu energia gonglu energia gonglu energia lucian itinerario lucian itinerario lucian itinerario lucian itinerario Sì, l'ho. perdere suggerire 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 biscotto biscotto 快活 allegro diamante scintillio scintillio vertice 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 功率 energia 功率 energia itinerario serie serie perdere serie sicchi perdere allegro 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 diamante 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 scintillio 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 vertice scintillio vertice veramente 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 Tuan yuan. Riunione. Tuan yuan. Riunione. Tuan yuan. Riunione. Tuan yuan. Riunione. Finli. Separato. Finli. Separato. Finli. separato separato differenza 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 sanfei portatori di handicap sanfei portatori di handicap sanfei portatori di handicap sanfei portatori di handicap giang shi istruttore giang shi istruttore giang shi istruttore giang shi istruttore zheng fu conquistare bambù tamburo veramente riunione separato 區別 differenza 殘廢 portatori di handicap 講師 istruttore conquistare zan zufu zhu bambu zhu bambu xin ai amati xin ai amati xin ai amati xin ai brutto ma cavallo ma cavallo ma cavallo ma cishu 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 tecnologia cishu lento man lento quan largo quan largo quan largo quan largo dien hua telefono dien hua telefono dien hua telefono dien hua telefono nao cervello duan corto duan corto duan corto duan corto gianghwan scambio gianghwan scambio gianghwan scambio gianghwan scambio xin ai amati xin ai amati chou lou brutto chou lou brutto ma cavallo ma cavallo gishu tecnologia gishu tecnologia man lento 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 quán largo quán largo dián huà telefono dián huà telefono nao cervello nao cervello duan corto duan corto dang Boss t Shakewna dián huà arı dán huà dián huà duy huà Quasi Chi hu bu Quasi Chi hu bu Quasi Chi hu bu Quasi Chián Condur Chián Condur Chián Condur Chián Condur Permettere Permettere Inyue gia Musicista Inyue gia Musicista Inyue gia Musicista Yanchu Eseguire Yanchu Eseguire Yanchu Eseguire Yanchu Eseguire Faishingyuan Pilota Pilota Alyria Pilota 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 guanxin cura guanxin cura guanxin cura guanxin cura du li indipendenza du li indipendenza du li indipendenza du li indipendenza chengwei diventare chengwei diventare chengwei diventare chengwei diventare daoti conduttore daoti conduttore daoti conduttore daoti conduttore jihu bu quasi jihu bu quasi cheng conduttore cheng conduttore yunshu permettere yunshu permettere inyue jia musicista inyue jia musicista jianchu eseguire jianchu eseguire fai xingyuan pilota fai xingyuan pilota guan xin cura guan xin cura du li indipendenza du li indipendenza chengwei diventare chengwei diventare daoti conduttore daoti conduttore bisai concorso bisai concorso bisai concorso bisai concorso jiang shui jin associazione jiang chega jin associazione jiang lyric jin associazione jiangAnton Democrats associazione voce voce cannes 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 si vergogna si vergogna folla folla meno centesimo centesimo pesante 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 concorso concorso associazione voce pesante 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 si vergogna si vergogna si vergogna folla folla ro captions meno centesimo avvocato pesante pesante comunicazione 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 del desktop del desktop del desktop sito web sito web sito web sito web comico portatile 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 banale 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 miglio consumi si dita in shi di età bai wan milione bai wan milione youshiu eccellente youshiu eccellente youshiu eccellente youshiu eccellente tongshun comunicazione tongshun comunicazione duomien del desktop duomien del desktop wang zhan sito web wang zhan sito web hua ji comico hua ji comico ssouti portatile ssouti portatile bu重要da banale bu重要da banale yengli miglio yengli dita dinushi dita yeti bai wain milione piwan milione youshiu eccellente eccellente teatro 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 scomparire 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 gizze condanna frase gizze condanna frase gizze condanna frase gizze condanna frase puliao dipingere puliao dipingere puliao dipingere puliao dipingere banh gong shi uffi cho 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 pochi cartolina esperienza esperienza zang sporco zang sporco zang sporco zang sporco visto vista visto vista visto vista condanna frase guzi condanna frase puliao dipingere puliao dipingere ban gong si ufficio ban gong si ufficio saoshu pochi saoshu pochi minxinpian cartolina minxinpian cartolina jing Scholz jing observation jingセ jingeydd jing yay esperienza ispза zang store Zang Sporco Shitu Vista Shitu Vista Zongse Marrone Zongse Marrone Zongse Marrone Zongse Marrone Ar Mentre Ar Mentre Ar Mentre Ar Mentre Cienbi Matita Cienbi Matita Cienbi Matita Yendon Movimento Yendon Movimento movimento finzione finzione grasso grasso sinfeng busta sinfeng busta sinfeng busta sienfeng busta sienzze sieniere sienzze sieniere sienzze sieniere sienzze sieniere rivista zazze rivista zhouqi ciclo zhouqi ciclo zhouqi ciclo zhouqi ciclo zongse marrone zongse marrone er mentre er mentre cienbi matita cienbi matita siena yuindong movimento yuindong movimento siowsho finzione siowsho finzione zifang grasso zifang grasso sinfeng busta sinfeng busta sienzze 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 zazze rivista zazze zhouqi ciclo zhouqi ciclo tushuguan biblioteca tushuguan biblioteca tushuguan biblioteca tushuguan biblioteca zhan stazione zhan stazione zhan stazione zhan stazione ganchinha pianista ganchinha pianista ganchinha pianista ganchinha pianista samsheng salire Salire 原因 原因 云 云 nube 当前 attuale meridionale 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 言语 discorso biblioteca biblioteca stazione pianista pianista 上升 salire 上升 salire 行程 modulo 行程 modulo 原因 causa 原因 causa 云 nube 云 nube originale 言语 discorso 言语 discorso ululato 好 ululato 好 ululato 好 ululato 大街 viale 大街 viale 大街 viale 大街 viale nazionale nazionale bin yu oggetto bin yu oggetto bin yu oggetto bin yu oggetto bau mihua pop corn gudian classico gudian classico gudian classico gudian classico 和平 pacifico pacifico 和平 pacifico 和平 pacifico 和平 pacifico 约定 appuntamento 约定 appuntamento 约定 appuntamento di miei terra di miei terra di miei terra di miei terra 特別 speciale speciale 特別 speciale speciale 好 ululato 好 ululato 大街 viale 大街 viale 國民 nazionale bin yu oggetto bin yu oggetto bau mihua pop corn bau mihua pop corn gudian classico gudian classico 和平 pacifico 和平 pacifico 约定 appuntamento appuntamento di miei terra di miei terra 特別 speciale speciale 平 media 平 media 平 media 平 media 温度 temperatura 温度 temperatura 温度 temperatura 温度 temperatura 温度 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 Rapporto BING BING FUSIONE RONHWA FUSIONE RONHWA FUSIONE QUAISU RAPIDO QUAISU RAPIDO QUAISU RAPIDO QUAISU RAPIDO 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 SUTTO SIAMIAN SUTTO SHAUSHANG BRUCIARE SHAUSHANG BRUCIARE SHAUSHANG BRUCIARE SHAUSHANG BRUCIARE PINGGING MEDIA PINGGING MEDIA WENDU TEMPERATURA WENDU TEMPERATURA WURRAN INQUINARE WURRAN INQUINARE BOGO RAPPORTO BOGO RAPPORTO BING GHYACCIO BING GHYACCIO RONHWA FUSIONE RONHWA FUSIONE QUAISU RAPIDO QUAISU RAPIDO U PIOGGIA U PIOGGIA SIAMIEN SUTTO SIAMIEN SUTTO SHAUSHANG BRUCIARE SHAUSHANG BRUCIARE CHIHO CLIMA CHIHO CLIMA CHIHO CLIMA CHIHO CLIMA YUNGSHIANG EFFETTO YUNGSHIANG EFFETTO YUNGSHIANG EFFETTO YUNGSHIANG EFFETTO SHUICI FL sweet SHUICI LIVELLO SHUICI LIVELO 生產, produrre basso difficile difficile lungo lungo portafoglio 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 bagong sciopero bagong sciopero decidere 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 clima effetto effetto di basso di basso non difficile difficile lungo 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 portafoglio portafoglio bagong sciopero bagong sciopero decidere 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 barca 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 di sui sui su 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 mu di legno mu di legno siacen lavello siacen lavello siacen lavello cien sui tuffo cien sui tuffo cien sui tuffo cien sui tuffo in argento in argento in argento in argento boli bicchiere boli bicchiere boli bicchiere boli bicchiere cacen corso corso cuan barca cuan barca hai mare hai mare sui adormentato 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 su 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 mu di legno mu di legno siacen lavello siacen lavello cien sui tuffo cien sui tuffo in argento in argento boli bicchiere boli bicchiere cien cio globale cien cio globale cien cio globale cien cio globale nangyuan energia energia energya energiaya nangyuan energia ziyan f chirping ziyuan f chirping ziyuan fância f digestion f prints siennì fata siennì fata cu si racconto cu si racconto cu si racconto soyou zhe proprietario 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 ziyuan fonte siennu fata siennu fata gusi racconto gusi racconto soyou zhe proprietario soyou zhe proprietario yunci fortuna yunci fortuna jiang remo jiang remo xing riga xing riga duji gelosia duji gelosia bay nord bay nord bay nord bay nord ed hui se grijo hui se grijo hui se grijo hui se grijo sienjin con tanti lian catena lian catena lian lian catena shiku incidente incidente shiku incidente shiku incidente shiku incidente terno zōbi truffare zōbi truffare zōbi truffare zōbi truffare fating tribunale fating tribunale fating tribunale fating tribunale xin shen mente xinshen mente xinshen mente xinshen mente FANXIÈ SCOPRIRE FANXIÈ SCOPRIRE FANXIÈ SCOPRIRE FANXIÈ SCOPRIRE BÈ NORD BÈ NORD HUI SE GRIGIO HUI SE GRIGIO SCENGIN CONTANTI SCENGIN CONTANTI LIAN CATENA LIAN CATENA SCIGU INCIDENTE SCIGU INCIDENTE FANXIÈ RITORNO FANXIÈ RITORNO ZOBI TRUFFARE ZOBI TRUFFARE FATING TRIBUNALE FATING TRIBUNALE SHIN SHEN MENTE SHIN SHEN MENTE FÁXIÈ SCOPRIRE FÁXIÈ SCOPRIRE SHO MING SPIEGARE SHO MING SPIEGARE SHO MING SPIEGARE SHO MING SPIEGARE KÈSHIÈ SCIENTIFICO KÈSHIÈ SCIENTIFICO KÈSHIÈ SCIENTIFICO KÈSHIÈ SCIENTIFICO SPIEGARE SHIIÈ SPERIMENTARE SHIIÈ SPERIMENTARE MUDI SCOPO MUDI SCOPO MUDI SCOPO MUDI SCOPO MOUCHU DA QUALCHE PARTE MOUCHU DA QUALCHE PARTE TSĘ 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 bagnato bagnato ladro ladro giudice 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 colian pietà colian pietà colian pietà spiegare scientific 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 experiment experiment sperimentare 目 scopo da qualche parte mou chu da qualche parte tièngo cigno tièngo cigno sì bagnato zèi ladro zèi ladro giudice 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 infornare sin fresco sin fresco sin fresco sin fresco giù continua giù continua giù continua turan improvviso turan improvviso turan improvviso turan improvviso tum Tucker 捨 ties schicke ặr chxy friyas spira schicke tises triatta t зов etc tises tips consigliare 明治的 sangio 明治的 sangio 明治的 sangio 明治的 sangio 硬幣 moneta 硬幣 moneta 硬幣 moneta 硬幣 moneta 同学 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 先生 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 辅 辅 辅 辅 辅 辅 って Ef 辅 辅 Continua Continua Improvviso Respirare Consigliare Consigliare Saggio Moneta Compagna di classe Compagna di classe Sensei Signore Sensei Signore Daisu Kanguro Daisu Kanguro Daisu Kanguro Daisu Kanguro Iijing Già Iijing Già Iijing Già Iijing Già Tunggo Attraverso Tongguo Attraverso Tongguo Attraverso Tongguo Attraverso 首都 capitale 屋頂 攀爛 avido 標題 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 titolo 曾經 mai 曾經 mai 曾經 mai caffeedien bar caffeedien bar caffeedien bar huashue sciare huashue sciare huashue sciare huashue sciare canguro canguro 已经 già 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 通過 attraverso 通過 attraverso 首都 capitale 首都 capitale uding tetto panlan avido panlan avido biauti biauti titolo biauti titolo no 曾經 mai 曾經 mai caffeedien bar caffeedien bar huashue sciare huashue sciare zoudao corridoio zoudao corridoio zoudao corridoio zoudao corridoio forno hui yuán membro hui yuán miembro miembro hui yuán miembro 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 miemborn den fortno diem fbayu fortno Forno Saggezza Calma Calma Nervoso Nervoso B Parete B Luminosa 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 Paziente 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 Sembrare Sembrare Corridoio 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 Saggezza Chihui Saggezza Lengjing Calma Lengjing Calma Cincinjang Nervoso Cincinjang Nervoso B Bee Pres E Park E Kab Llenku Lluminosa Llenku Luminosa Paziente Sembrare Ciengü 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 Suè Vuota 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 Giaocha Attraversare Giaocha Attraversare Giaocha Attraversare Giaocha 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 apprezzare apprezzare ha negra ha negra ha negra pistola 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 bandiera Bandiera y baan generale y baan generale y baan generale iban generale 意見 opinione 意見 opinione 意見 opinione 意見 opinione caniù trigione caniù trigione vuota vuota giaocha attraversare attraversare si shi fatto si shi fatto xin shang apprezzare xin shang apprezzare ya hanedra ya hanedra ciang pistola ciang pistola qi bandiera qi bandiera iban generale iban generale yi jian opinione yi jian opinione han kuai velocemente han kuai velocemente han kuai velocemente han kuai ex dameen certamente chernamente fuha schiudere fuha schiudere fuha schiudere fuha schiudere si zang si zango si zango si zango si zango sindaco campana gaga ciarlatano gaga ciarlatano gaga ciarlatano gaga ciarlatano niiai rovinare niiai rovinare niiai rovinare rovinare yingde vincere yingde vincere yingde yingde vincere chonglian tenda chonglian tenda chonglian tenda chonglian tenda zuccio calcio zuccio calcio zuccio calcio zuccio calcio tope chonglian cale ne cale zuccio zuccio rin zuccio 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 chonglian poh zuccio campana gaga ciarlatano gaga ciarlatano ni ai rovinare ni ai rovinare ying de vincere ying de vincere cuonglian tenda cuonglian tenda zuccio calcio zuccio calcio waiyu menzugna waiyu menzugna waiyu menzugna waiyu menzugna 小鸭 anotroccolo 小鸭 anotroccolo 小鸭 anotroccolo 小鸭 anotroccolo taokui casco taokui casco taokui casco taokui casco kaokui paokui proteggere paokui proteggere paokui maotroccolo protèggere paokui protèggere sfondo fèn rosa fèn rosa fèn rosa fèn rosa sui shì in qualsiasi momento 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 diàn tì sollevamento diàn tì sollevamento diàn tì sollevamento diàn tì sollevamento gii chàng busto di lavoro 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 shoushi grafia shoushi grafia shoushi grafia shoushi grafia menzogna anatroccolo casco proteggere proteggere sfondo rosa in qualsiasi momento sollevamento sollevamento posto di lavoro posto di lavoro sollevamento grafia sollevamento grafia grazie grazie grazie